Mi sento europea perché vivo in un'isola del Mediterraneo che è Sardegna, Italia e Europa. Perché nell'Europa riconosco i miei diritti che vengono salvaguardati. Io mi sento europea perché faccio parte di una comunità senza confini dove le persone possono circolare liberamente e scambiare le proprie idee. Io mi sento europea perché le decisioni dell'Europa ricadono sulla mia vita di tutti i giorni. Io mi sento europea perché ho tante possibilità che probabilmente in un'altra situazione non avrei e voglio sfruttarle tutte e al meglio. Io mi sento europea perché sono nata qui e riesco ad avere tante conoscenze da tante parti del mondo. Perché mi sento libera. Non mi accontento anche qui di essere parte di qualcosa di piccolo ma voglio essere parte di qualcosa di più grande. Io mi sento europeo perché faccio parte di questa grande comunità e ci sto. Io mi sento europeo perché è importante valorizzare tutte le differenze e far parte tutti insieme di una comunità penso sia la cosa più bella. Io mi sento europea perché sono una cittadina italiana e europea. Grazie all'Europa ho la possibilità di conoscere tante nuove altre realtà che diversamente appunto non avrei l'opportunità di conoscere.